è tempo di unboxing. Ciao ragazzi, benvenuti in un nuovo video. E allora, in questi 2 giorni ho raccolto questi 3 pacchettini. Oggi dovrebbe il corriere portarmene 2. Partiamo dal primo piccolo, vediamo cosa abbiamo. Ah sì, ok, questa è una collanina che devo regalare, meno uno. Non mi ricordo ragazzi cosa doveva arrivare. Comunque andiamo a vedere. Oh yeah, perfetto ragazzi, perfetto e veloce anche, perfetto e veloce. E da qui ora scatta un nuovo video. Allora ragazzi, questo che cos'è? Questo è un termostato automatico a bassa tensione. Nello specifico questo è un 12 volt, eccolo qua. C'è il sensore, la sondina e questa qui. Esiste anche il modello da 24 volt, 5 volt, 110, 220 volt. Sulla parte retro c'è il connettorino. E allora, come vedi nel display abbiamo 2 display LED a matrice, quelli diciamo a LED rosso in teoria sono, più pulsante set per settare appunto una temperatura, tastino su, tastino giù che farà sicuramente salire e scendere i valori, range di funzionamento meno 55, 120 gradi, relay 10 A, 20 A a 12 volt, 10 A a 230 volt, accuratezza della misurazione 0.1 gradi. E allora ragazzi, questo cosa mi serve? L'ho preso per fare il regolatore di temperatura della mia Anycubic Chiron, cioè il box perfetto. Io grazie a questo e a delle ventole 12 volt andrò a bilanciare e regolare la temperatura interna del box non oltre una soglia programmata da qui. Comunque lo andremo poi a vedere dopo. Bellissimo, stupendo. Andiamo oltre, direttamente da Amazon. Questo lo mettiamo qui, direttamente da Amazon. Andiamo a vedere questo. La prima volta che mi arriva un pacco da Amazon avvolto così. Solitamente utilizzano lo scatolone, stavolta carta, però è resistente, attenzione, no? Ok, e allora vi racconto la storia di questo, veloce. Un'azienda mi ha contattato qualche giorno fa offrendomi un campione diciamo test per appunto provarlo, recensirlo e presentarvelo a voi. Sapete che io sono trasparente, senza nessun problema dico eventualmente se ho collaborazioni in corso, ve l'ho sempre detto e continuerò a dirvelo. Sono 2 microfoni gelato più la centralina, la stazione diciamo di rilevamento del suono. Lo scatolo si presenta bene. Apriamo lo scatolino, 2 anni di garanzia. Qui abbiamo il ricevitore di segnale wireless, perché sono microfoni wireless ragazzi. Ok, eccola qui. Qui abbiamo la centralina con tutti i comandi, display. Sulla parte retro abbiamo le antenne, le alzo e i connettori di alimentazione, di ingresso e di uscita del segnale. 2 regolazioni di volume, uno per microfono A, uno per microfono B. Sul display ti indica megahertz diciamo del segnale, la portata e la batteria del gelato, se carica, scarica, mezza carica, eccetera eccetera. Ma
Ragazzi, se funziona posso fare video con una qualità audio discreta, anche se non so, penso di no. Questo non lo posso interfacciare né con la telecamera né con il computer. Va bene, vediamo. Questi sono i gelati. Questo è uno, pesa, bello pesante. Vediamo se ha la batteria, magari una batteria ricaricabile. No, non accende. Comunque ha display più on off. Si svita la parte inferiore, ok, e monta delle pile stilo che io ovviamente ho, che potrei anche provare. Però ragazzi, sono rimasto un po' deluso. Credevo potessi andarlo a utilizzare con un registratore, magari lo piazzavo qui e andavo a migliorare un tantino. Comunque, questo lo andremo successivamente a vedere. Magari faccio un piccolo circuitino per andarlo a... Vediamo intanto cosa abbiamo in dotazione. E allora, questo cos'è? E allora, cavo jack per andarlo a connettere con un mixer. Perciò ragazzi, questo in poche parole va bene, va benissimo per i DJ. Se hai un mixer, colleghi questo, lo interfacci con il mixer e puoi andare a cantare, fare diciamo spettacoli senza nessun problema. Per me che non ho un mixer, o meglio ce lo dovrei avere, però non lo voglio utilizzare perché ho altre cose a mezzo ai piedi, non mi interessa. Alimentatore con presa standard europea, 12 volt, 1 ampere. Questo è il connettorino, quello normale, quello standard. In più in confezione, che ragazzi è un kit professionale, hanno anche quello differente, non è quello europeo ma è quello differente. Sono due di questi aggeggi di gomma, è tipo gomma siliconica modellante, eccolo qui, però trattiene diciamo la forma originaria. E niente ragazzi, la cosa più bella che ho recensito in questa parte di video è questa, ragazzi. Io amo la tecnologia, amo il fai da te, amo l'elettronica e questo mi ha caricato per tutta la giornata. Bene, nel frattempo la stampante 3D continua a stampare. Questo è il quarto pezzo che sto stampando, il tutto per realizzare un utensile 100% fatto dalla stampante 3D. Questo è uno dei pezzi, sono se non sbaglio 20-25 pezzi tutti assemblati uno con l'altro. Ti farò vedere cosa viene fuori. Questo unboxing si fa tanto interessante. È appena passato il postino, un altro pacco. Allora, sto aspettando tante cose, non ricordo nello specifico ok, questo non te lo faccio vedere. Questo non ve lo faccio vedere perché da questo voglio fare un altro video. Diciamo che una cosa sempre che riguarda energia, elettricità, generazione di elettricità, una chiccheria. Speriamo che arrivi il corriere, perché mi dovrebbe portare 2 pacchetti. Ci siamo ragazzi. E allora, sono appena tornato da una commissione. Ho dovuto fare un'installazione in un appartamento di un impianto luminoso, ma comunque va bene. E sono arrivati nel frattempo i pacchetti che aspettavo. GLS ragazzi mi fa seccare, tutti gli altri corrieri mi consegnano di mattina, loro di sera. Ormai lo so, infatti quando ho visto quale corriere era già sapevo quando me la portavo. Victor, questo l'ho preso perché spero mi possa aiutare a fare una cosa molto importante. È un lettore MP3 piccolo
leggero con jack per le cuffiette e in teoria dovrebbe farmi le registrazioni. Io a questo collego un microfonino di quelli piccoli, lo cablo e in teoria dovrei migliorare gli audio dei video. Acceso. Ok, andiamo a programmarlo. Italiano. No, non è touch ragazzi, non è touch. Come non è touch? Non è touch, però questo è il volume. Alla tastiera di sotto touch, non nel display ma qua sotto, in questo vetro dietro si nasconde la tastierina. Allora andiamo a metterlo italiano, ok, la data di oggi, avviato, perfetto. Perciò lettore MP3, file immagini, schermo a colori con una discreta risoluzione, ingresso micro SD, carica batterie, alimentatore, qui in dotazione il cavettino. In più in dotazione abbiamo anche, qui ci dovrebbero essere le cuffiette, eccole qui, cuffiette auricolari, ok, ma abbiamo il microfono? Non lo so. Ora io spero che faccia ciò che voglio, perché se non fa ciò che voglio mi incazzo. Va bene, e questo lo vediamo successivamente. E qui ci dovrebbe essere, ragazzi non mi ricordo cosa ci dovrebbe essere qua dentro. Ah, ok, perfetto. Wireless mini camera. Via. Ok, librettino di istruzioni. Questa ragazzi l'ho presa perché mi incuriosiva il sistema che hanno adottato per la progettazione. E ora capirai. E poi, dopo averla un po' smanettata, provata, la voglio mettere dentro la stampante 3D sopra, perché è una micro telecamera, per dire, telecamera con batteria integrata, scatta foto, video, eccola qui accesa, ha dei led interni blu e verdi, qualità video la portano buona. Qui c'ha il connettore per USB piccolo per la ricarica, alla batteria interna. Qui ci va la micro SD, scusate. In questo momento in teoria sta aspettando che gli metta la memoria e io vi faccio vedere cosa ho trovato di simpatico in questo aggeggio malefico. Cavetto in dotazione USB, micro USB, adattatore rigido per utilizzarlo sicuramente come webcam, cioè io lo collego così, lo metto così, ok, e questa la metto nel computer, posso utilizzarla come webcam, che se le studiano tutti. Però la cosa più fantastica è questa, ragazzi. Qua cosa abbiamo? Qua abbiamo un altro supportino magnetico, questa è una calamita, questo per metterlo in auto per esempio, o anche lo metto lì, ci sta bene sul sistema di fissaggio per è già magnetico,
cioè già di suo è magnetico, ragazzi, già di suo è magnetico, ma è perfetto. Questo io lo piazzo così sulla stampante, così anche a distanza posso andare a vedere in tempo reale cosa fa quando capita che la lascio da sola a stampare. E la cosa che mi è piaciuta, cioè che mi ha spinto ad acquistare questo aggeggino malefico, ragazzi, è stato questo. Questo che cos'è? Questo è un orologio. Cioè io prendo questa, la metto qui, così, la incastro, se si incastra, la incastro, in più c'è il verso, ovviamente c'è anche il blocco, cioè io così l'ho inserita, l'ho bloccata, questo io lo metto al polso. C'è chi ha lo smartwatch e io ho la camera watch. Ok, ovviamente lo devo mettere un po' più stretto, vero? Stringi. Sai che cosa? Ma non sanno più onestamente che cosa inventarsi. Non sanno più cosa inventarsi. E noi che andiamo a questo. Ragazzi, eccolo qui. 256 GB. La tiene? Non la tiene? Non lo so. Allora andiamola a mettere dentro. Perfetto. Micro SD inserita. Il LED blu sta lampeggiando, ovviamente non lo puoi vedere. Intanto la tolgo da qua sopra. Ok, blu lampeggiante, verde lampeggiante. Schiaccio per registrare. E ragazzi miei, in teoria questa cosina sta registrando. Non so se registra l'audio, comunque la vedremo, la studieremo e magari faremo un altro video dedicato. Niente ragazzi, per questo unboxing spezzettato è tutto. Iscriviti al canale, mi raccomando, iscriviti al canale, mi raccomando, clicca sotto un mi piace, un commento e ciao e al prossimo